Perché è importante avere chiarezza su cosa devi lasciare andare? Per poter dopo creare delle relazioni armoniose? La mente pensa, quando avrò lasciato andare, allora potrò creare chiarezza per me. Ma se tu non sai esattamente cosa sei invitato a lasciare andare per creare amore, gioia e abbondanza nella tua vita, cosa potrai lasciare andare? Se tu non sai cosa devi lasciare andare, è un po' come il gatto che si mangia la coda. La chiarezza crea e questo succede sempre. Per la nostra sfida che sta per iniziare tra qualche giorno è importante preparare il terreno su che cosa dobbiamo lasciare andare. Quando noi abbiamo chiarezza su ciò che noi dobbiamo lasciare andare diventa un gioco da ragazzi. Come puoi allora trovare la convinzione che tiene tutta questa storia, tutta questa costruzione dietro la mancanza, la paura o qualsiasi sentimento negativo tu senti quando si tratta delle tue relazioni? Come sarebbe se tu potessi passare dalla confusione alla chiarezza con facilità? Come sarebbe se lasciare andare fosse un processo semplice proprio perché hai ottenuto chiarezza? E se hai utilizzato fino adesso lo strumento sbagliato per ottenere la chiarezza che desideri, come sarebbe se tutto ciò che tu hai fatto non era esattamente quello che eri invitato a fare? Allora come si verifica la confusione? La confusione si verifica quando c'è un problema e quando tu rimani in questo problema malgrado tutto il lavoro che tu hai fatto per uscire da questo problema. Nel tentativo di capire qual è la soluzione al problema, vai in profondità, cominci a scavare, cominci a analizzare, cominci a controllare, poi dimentichi la cosa, fai finta di non vedere, fai finta di non sapere, però il problema si ripresenta nelle tue relazioni, si ripresenta nei risultati che tu ottieni, si ripresenta nel sentire quello che senti ogni volta che ti racconti la storia. Stai cercando di scavare, stai cercando di cercare il diamante dentro di te, la radice del problema per lasciarlo andare, ma non sai da dove iniziare. Magari trovi ogni tanto qualcosa che assomiglia a un diamante, poi lo prendi in mano, lo guardi, dici sì, è questo, poi magari non è questo, non mi appartiene, non è mio, e poi non dai più nessuna importanza, lasci il lavoro fatto a metà. Cercando di cavartela da sola per ottenere la risposta, non riesci a trovare la risposta. E come si fa allora per uscire da questo circolo vizioso? Può sembrare che più ci pensi, più analizzi e più fai fatica e più cerchi di capire proprio con la mente, più ti confondi. E se la strada della chiarezza non fosse la mente, non fosse il pensiero logico, non fosse la razionalità, al di là di tutti i pensieri, quello che noi chiamiamo logici della tua mente, c'è il tuo sapere. E il tuo sapere è un sentire, è qualcosa che tu senti dentro il tuo corpo. La consapevolezza, l'illuminazione, questo spazio che si crea, quello che noi chiamiamo in inglese un momento aha. Questo, ah sì, è vero, questa cosa che nasce da dentro il tuo corpo è possibile solo se tu rimani in silenzio. La conoscenza avviene in assenza di pensiero. Se la conoscenza avviene in assenza di pensiero e ciò che stai cercando di fare, di trovare, lo stai cercando di farlo attraverso il pensiero, puoi capire che questo ti può portare ancora più frustrazione, stress e confusione. La conoscenza è una cosa diretta, è una cosa che senti, è veloce, è istantanea, c'è un senso di certezza quando arriva questo momento aha. Non hai bisogno di spiegazioni, lo sai e questo ti basta. Quindi la chiarezza di cui stiamo parlando, la chiarezza che ti serve per capire, per sentire, non si parla di capire qua, per sentire
cosa sei invitata a lasciare andare per poter creare delle relazioni migliori, il tuo corpo te la potrà dare. Solo il tuo corpo, solo il tuo sentire ti potrà dare questo sapere. Hai mai avuto una situazione in cui stavi cercando di trovare la soluzione a un problema e ci stavi pensando ancora e ancora intensamente e non riuscivi a vedere neanche un piccolo campione di questa soluzione? Poi magari hai lasciato andare, non ti interessava più essere lì ossessivo rispetto a questa problematica, magari hai cambiato di focus, hai fatto qualcosa che ti piace, hai guardato la TV, hai ascoltato la musica, sei andato a fare una passeggiata e nel momento che meno te l'aspettavi ti è arrivato questo aha, ti è arrivato questa apertura, questa conoscenza di ciò che tu sei invitato a fare in quel momento lì. La stessa cosa io ti chiedo di fare per chiedere, per vedere, per sentire cosa sei invitata a lasciare andare prima della nostra sfida Meraki sul lasciare andare. Corpo, cosa sono pronta a lasciare andare? Cosa sono invitata a lasciare andare? Quando tu chiedi al corpo, il corpo non è la mente, perché è un'altra energia. Chiedendo al corpo ti arriverà questo spazio, da questo spazio infinito del corpo, dalla saggezza del tuo corpo, questa conoscenza. Allora, questo è l'esercizio che io ti invito di fare prima della nostra prossima sfida sul lasciare andare. Così potrai arrivare preparato e il lasciare andare sarà veramente una cosa super semplice. In 5 giorni avrai lasciato questa convinzione radice che tiene in piedi tutta questa costruzione, tutta questa storia che ti racconti che ti fa sentire bloccato e in trappola. La domanda è: corpo, cosa sono invitato a lasciare andare? Mostrami. Questo è l'esercizio. Una volta che tu avrai fatto questa domanda senza fare troppo, senza strafare, in pieno relax, magari in un momento dove tu sei molto rilassato e non hai nessun attaccamento al voler ricevere la risposta, questo è importante, e ti arriverà qualcosa, magari ti arriva un'immagine, magari ti arriva un ricordo, magari ti arriva uno spunto, proprio un indizio che ti fa vedere qual è la direzione dove tu devi guardare in questo momento, perché vuol dire che in quella direzione il tuo corpo ti sta facendo vedere, questo sapere del tuo corpo ti sta facendo vedere cosa sei pronto a lasciare andare. Ti invito a scrivere sotto questo piccolo post, questo piccolo audio, quello che ti arriva nei prossimi 3 giorni. Potrai fare anche un esercizio ancora più pratico: prendi il tuo quaderno o il tuo diario e scrivi corpo, la domanda: cosa sono invitata a lasciare andare? Fai la domanda e dopo 3 giorni scrivi quello che tu ricevi. Dopo 3 giorni riceverai un'immagine, una parola, scrivila. Porta questa immagine, questa parola nel primo esercizio che noi faremo nel primo giorno della nostra sfida Meraki che inizia tra qualche giorno. Ti ringrazio e ti saluto.